Musica Salve a tutti ragazzi Benvenuto su Guns of Boom Sto giocando con un mio amico KaroProBGX Ciao ragazzi, ben ritornati In questo nuovo video Io e Karo KaroProBGX Chiamo artistic flyer in questo gioco Quindi Artistic flyer in questo gioco E' bravissimo Per questo giocando con in questo gioco Che è un campione qua E io ho sentito dire che Rupo distruggere a tutti questo gioco Oh mio dio Questi tizi qua sono livello 18 No sono Sono questi qua Sono fortissimi Sono livello 18 Artistic flyer che devo fare Tu sai che sei il campione Ho ucciso qualcuno Ho ucciso qualcuno 15 credo Non so come si vede Però sono fortissimi Hanno molta vita Hanno molta vita Artistic flyer Tu ho visto morire Ma stiamo seri? Sono quelli di spa E hanno armi in uno cito Che cavolo Artistic flyer Non abbandonare Resta con me Stiamo perdendo La grande Ciao Ciao E' un buone Che è fatto? Non è che non fanno niente? Ho fatto dei kills Io ho fatto un paio di kills Artistic flyer Autistic flyer Ho fatto un assist Mi sto attaccando delle spalle No loro stanno attaccando me alle spalle Sei bene? No Sono morto Un bel po' di volte Vabbè L'hanno vinto Quindi va Faremo A me Non finiamolo in stile Ok No Non potremmo Ok Vabbè Non potre più kills Di tutti Quindi E' di niente Io ho fatto anche 3 kills E sono livello 5 E questi qua E' un livello 10 15 Ok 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 Allora Dovrò Usare le mie armi migliori Artistic flyer C'è un'idea Quale? Giochiamo a Minecraft No No Non posso fare neanche un kill in questo gioco Per piacere Aspetta dovrò mettere le mie armi migliori Dai soldato ce la possiamo fare Io mi arrendo Aspetta che mi potenzio Mi sono potenziato Pure io Dai andiamo Dai fai i combatti Ci siamo fottuti No Sì A voglia Caro Caro Siamo fottuti Tu segui a me Ragazzi mi sono potenziato un pochino Segui a me Stai seguendo Ci ho 100 vita in più Non c'è il rionto Facciamo una cosa Sono di nuovo io Scudo E tu sei quello che attacca Andi io Coppo di testa Ce la possiamo fare La dentro ce n'è uno Ce sono due arci Sono morto Mi hanno cese le spalle Stiamo vingendo Stiamo vingendo Caro pro E sono solamente livello 5 Te l'ho detto Io sono molto più forte però Dai che ce la possiamo fare Spacchiamoci quel culo Io ho rubato una pistola Ci l'ho fatto molti danni Era bellissimo Andiamo Possiamo vingere Ammazzato Merda Questo mi ha ammazzato Questo idiota Sai che faccio io Io sono sniper Io ho lo sniper migliore Tu segui a me E li ammazziamo Io sono affettatore Mi hanno ucciso Ok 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 Io sono sniper Io sono sniper Tu copri il mio culo Ok Copri il mio culo Io sono sniper In questo gioco Ammazzato C'è un tizio che viene Non mettiti davanti a me Sono sniper Non mettiti davanti a me Penso io Ci penso io Un altro tizio Là in dentro Vado io Vado io Merda Mi devi Mi devi Mi devi Vai Ho ucciso uno Dai Ce la possiamo fare Non c'è un altro tizio Là dentro Colpo di testa Combatti bene Ok uccidetelo C'è poca vita C'è poca vita Lo sniper è fantastico Ammazzato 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 Quasi ammazzato Quasi ammazzato Ammazzato Vai Così ammazzato Fammi uccidere a me Fammi uccidere a me Ammazzato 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 Soldato Anche io Lo sniper è fortissimo Ho fatto moltissimi kills Quello posso dire Lo sniper è OP Ammazzato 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 Vieni qua Non avvicinarti troppo Ti può uccidere facilmente Ritirate Ritirate Sei da solo Vai Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Vai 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 Mi piace Questo è un primo episodio Coppo di testa Io vado con lo sniper Io Io già la sto usando Mi stanno attaccando Quasi ammazzato Bravo Bravo Va vicino Va vicino Va vicino con lo sniper Io sono l'organo Mi stanno sparando Ammazzato Ammazzato Abbiamo vinto No Stiamo vingendo Abbiamo vinto Eravamo in tre Contro quattro E abbiamo vinto Tu tredici Io tredici Oh mio dio Io sono solo livello cinque Contro livello quindici Se non mi credete ragazzi guardate Livello tredici E io sono qua livello Livello quattro E ho vinto Contro persone Livello tredici Aspetta Vai Vai con la tua idea Video è cominciato Vai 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 Io vado l'esca E tu sei lo sniper Ok Che ne dici La storia è fantastica Sai perché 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 io là dentro Non muoio Andiamo Vedo vedo Coppo di testa Affettatore Affettatore Ammazzalo Coppo di testa Ammazzato Io vado più veloce Io vado più veloce Indiversivo Dove sono? Trovato Coppo mio Ah Ho mangato Con lo sniper Ammazzato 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 Affettatore Affettatore Merda Oh mi ha ucciso Mi ha ucciso Che loro No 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 Loro stanno avendo quota Ammazzamoli Ammazzamoli Via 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 Continuiamo L'ho attaccato dalle spalle Ammazzato L'ho ucciso Coppo di testa Coppo di testa L'ho ucciso Ammazzato Andiamo Ce la possiamo fare Grazie Aiuto perfetto Mi stanno uccidendo Oh no va bene L'ho ucciso Coppo di testa Merda È morto È morto Non ti preoccupare L'abbiamo ucciso Mi hanno ucciso Da lontano Non sniper Dove è lo sniper Aspetta Tu proteggimi Da qui Io posso sparare Da qui alto Merda Mi hanno ammazzato Oh no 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 Non ce la possiamo fare Stanno vincendo loro Andiamo per una tattica Li ammazziamo Faccio immende Mi hanno ucciso Mettiamo con la sniper Ammazzato Vedo qualcuno Ok ok Il sniper mi ha ucciso So dove è il sniper Vado a uccidere con il sniper Ok avete ucciso Mi hanno ucciso Mi hanno ucciso Ammazzato Bravissimo Ce la possiamo fare Merda Forse L'ho ucciso Un da solo Tre coppi di testa Di figa Oh mio dio Ok no L'abbiamo persa questa Però l'abbiamo fatto Il nostro meglio Forse la vinciamo L'ho ucciso Non usare sempre lo sniper E' buonissimo Se gli fai coppi di testa Tattica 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 Mi hanno ucciso No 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 abbiamo perso Abbiamo perso Dai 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 Dobbiamo vincere Abbiamo un'ultima possibilità Dai No hanno vinto loro Mi dispiace Una kill e vingono Quattrocento punti è buonissimo Oh mio dio 15 kills C'è uno di 10 E lui ha fatto Meno kills di me Chi Grazie per la visione!